Udinese lotta, mai si arrende. Udine top anche nel basket, il cuore si accende. Cividale, grinta e passione. Volley, Palmerston, svola, che emozione. L'agenda chiama, resta con noi. Friuli Sportivo, siamo eroi. Risultati, collezione, ogni giorno un'emozione. Tutto Udinese, siamo con te. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had myself sand-kicked in my face, but I've come through. We are the champions. Siamo in diretta, sì. Siamo in Serie 1. Oggi è la nostra giornata, dobbiamo festeggiare, perché Udine torna nell'Olimpo del basket, dopo 16 anni, riconquista la Serie 1. Ciao Alessandro. Ciao a tutti. Ciao Mirko. Ciao a tutti. Attacco un po' leggero, abbiamo attaccato leggero ma perché stiamo usando un nuovo sistema del nostro, qui la nostra regia di Max. Ciao anche a Max in regia. Questa la mettiamo a dormire, a fare la nanna qua. Eh sì, ci abbiamo fatta battuta a Rimini, l'Appu sale con 2 giornate di anticipo. Si è realizzato il sogno, si è realizzata la visione di una società che è insomma ripartita dal basso, ripartita dal fondo del basket italiano per riportare Udine ai massimi livelli. Anni di inseguire, no, questo traguardo, anni di investimenti, anche di fallimenti, di sconfitte dolorose, la finale con Napoli, la finale con Verona. Poi finalmente quella gioia che la città si aspettava e voleva da tantissimo tempo. Ieri in un Carnera gremito, cioè a posto per nessuno, non entrava più neanche uno spillo, tantissimi anche fuori all'esterno del Carnera a vedere la partita sul maxi schermo. Si è compiuta magicamente la favola e l'Apu insomma ha conquistato quel che meritava, perché alla fine va detto, ha dominato il campionato, ha dimostrato di essere la squadra più forte, più solida, più concreta, e con 2 giornate di anticipo guarda tutti dall'alto con la Serie 1 in tasca. Sì, Stefano, il sogno in realtà non nell'anno più inaspettato, ma sicuramente nell'anno più difficile, perché la nuova formula di questo campionato, con tutte queste squadre competitive che in tante tra queste potevano ambire alla promozione diretta, l'Appu ha dimostrato una costanza, una determinazione e un progetto vincente, che è quello del presidente Pedone, che ha avuto la meglio alla lunga. È stata una squadra martellante che ogni tanto, molto poco spesso, è caduta, ma si è rialzata subito. Lo testimonia il fatto che non ha mai perso 2 partite di fila. È un Appu che se l'è meritata, e la cosa più bella appunto è stata vincerla davanti ai propri tifosi per coronare tutto questo percorso che è culminato con questa promozione a 1 che è veramente, veramente meritata. Sì, ieri tra l'altro i festeggiamenti sono durati ben oltre la mezzanotte, tantissima gente al Carnera, insomma un'invasione
sull'ultima sirena, tutti in campo, tutti a festeggiare con i giocatori, si è lasciato andare anche il presidente Pedone, lacrime, gioia, abbracci, è salito in curva, ha tagliato la retina, insomma, è anche la sua vittoria, la vittoria di un imprenditore, un presidente che ci ha creduto nonostante le difficoltà, ci ha creduto anche quando, no, il progetto Udine sembrava aver voluto una battuta d'arresto, no? 5 anni fa. Non ha mai abbandonato questo sogno che va nel cassetto di arrivare in Serie 1 e ce l'ha fatta. Ci hanno fatto anche gli investimenti di Udine, il progetto di Udine, perché va detto, Udine ha investito tanto, ha costruito un roster fortissimo. Quando ti sono venuti a mancare Pini e Stefanelli per infortunio, sei andato a potenziarlo ulteriormente, sei andato a mettere mano, sei andato a prendere 2 giocatori, insomma, che in questa categoria incidono, come Pepe Pullazzi, allora vuol dire che ci credi veramente. Possiamo qui raccontare di nuovo tutto il campionato, possiamo riavvolgere il nastro delle partite, dire qual è stata decisiva, dove c'è stato, quali sono, no, le tappe fondamentali, però un po' come l'ho detto io ieri sera a caldo, io credo che a un certo punto l'Apu, no, che non si capiva se effettivamente poteva lottare o no per il primo posto, se non si capiva se aveva trovato quei giusti meccanismi, perché troppo spesso sentivo parlare manca un centro, Iki non è decisivo, gioco troppo perimetrale, no? C'erano sempre all'inizio molte critiche, molta diffidenza rispetto magari anche agli anni passati. Invece a un certo punto questa squadra è uscita in tutto il suo valore, in tutto il suo talento, in tutta la sua fame, la grande convinzione di questi giocatori, e da lì a un certo punto è uscita una grandissima squadra. Bravo coach Vertemati, perché è stato lui a plasmarla, a costruirla, a darle un gioco, e bravi poi tutti gli interpreti, perché è vero, oggi si parla tanto di Iki, si parla tanto di Alibegovic, o di Johnson, però in realtà poi l'Apu vai a vedere sono 11 giocatori, tutti determinanti a loro modo, tutti decisivi, e Udine vince veramente di gruppo. Ci sono grandi campioni, perché avere Iki sappiamo che non è cosa da poco, ma è anche una squadra che funziona, che ha funzionato. Mettere insieme tanto talento e tanti anche solisti a un certo punto è la maestria, è quanto di buono, insomma, ha fatto Adriano Vertemati. Il progetto Vertemati più Gracis doveva portare Udine in 3 anni in A1, lo fanno in 2, chapeau, perché non è facile, non era facile ancora di più in quest'anno, in un campionato a 20 squadre, con 38 giornate, con tanti avversari. Si parlava di Brindisi, no? Inizio anno, di Cantù, tra le favorite, c'era le solite Verona, Torino, la Fortitudo, Udine, no? Partiva un po' dietro quest'anno anche ad altre squadre, sesta, settima forza secondo qualcuno la metteva magari un po' più alto nel ranking, ma comunque fuori dalla corsa alla promozione diretta, e invece Udine va a prendersi nella maniera più bella possibile, no? questa promozione 1, vincendo il campionato. Vincendo il campionato, poi tra l'altro nello scontro diretto, perché se a tutto quello che hai già detto ci aggiungiamo anche questo, che comunque la promozione arriva contro la rivale diretta più forte, contro una squadra che comunque ha tenuto il ritmo di Udine, diciamo, ha cercato di impensierire Udine il più possibile, è arrivato in uno scenario abbastanza cinematografico, perché appunto lo scontro diretto, carnero esaurito, fuori dal palazzetto centinaia e centinaia di persone. Diciamo che il film si è chiuso nella maniera più bella, insomma, quindi diciamo che comunque è stato giusto così, è stato giusto poi lasciare spazio alla festa dopo l'ultima sirena, con l'entusiasmo di società, squadra e degli stessi tifosi che ha contagiato un po' tutto l'ambiente bianconero. Permettimi di fare un appunto, Stefano, perché ci tengo. Ho sentito tante volte questa cosa del Udine, sì, forse partiva molto dietro rispetto ad altre. Io, guarda, ti dico la mia, anche per non togliere, per dare credito al lavoro che è stato fatto per costruire questo roster. Perché, per come la penso io, non è vero che Udine fosse dietro a tante. Perché sulla carta è una cosa, sul campo già dalle prime settimane si era visto il contrario. Perché è vero che altre squadre, hai citato bene la Fortitudo,
penso a Cantù, stessa Rimini, sulla carta potevano essere più forti o ambire a obiettivi maggiori rispetto a Udine. Udine ha dimostrato dal primo no perché era contro Rimini, ma dalle settimane successive in poi di avere il roster più completo, di avere una squadra vera e propria, di giocatori che hanno dimostrato di essere gruppo. Sì, sì. Perché questo campionato E non di si vince, giocatori tanto di più anche- questo campionato difficile di quest'anno non si vince solo con i singoli. Udine ha i singoli perché Iki, secondo me, è lo straniero più forte di questa categoria, ce ne sono veramente altri 2-3, penso a Redivo, penso a Meghi, ma ce ne sono veramente pochi che Ahmad. possono... Sì, è Ahmad, però Iki anche l'anno scorso con Cantù, insomma, vinceva le partite da solo. A questo hai costruito attorno una squadra che ha saputo assorbire, no? la qualità di questo giocatore sfruttandolo al 100%, quindi non lasciandolo fare il solista lui e Johnson, e quindi va dato credito a questo, perché a volte te l'ha vinta Iki, a volte te l'ha vinta, penso, Pepe, L'ha penso alla vinta da partita in cui ha Ross, fatto quegli te l'ha 8 tiri vinta liberi alla fine. Ambrosini, Esatto, ci sono stati tanti te l'ha giocatori. vinta Libegovic. Te l'ha vinta Stefanelli con quella tripla contro Milano, ti ricordi? Quindi ci sono tanti giocatori che hanno vinto le partite e che si sono dimostrati veramente squadra, non Questa è solo sempre singoli. stata, secondo me, la grande forza dell'Apu, soprattutto di quest'anno, no? Essere riuscito a costruire un gruppo forte, un gruppo vincente, un gruppo di giocatori che sapevano come si vincono anche questo tipo di campionati, giocatori che hanno già vinto e che hanno confermato quel loro status, no? È stata una grande notte. Tra l'altro, 16 anni dopo, io ieri sera l'ho detto, sempre a caldo, sono notti che restano nella storia e certi momenti si vivono una volta, due nella vita, se ha la fortuna di vivere certo tipo di momenti, no? Quindi reputiamoci fortunati, chi c'era ieri al Carnera, ma anche chi ha seguito la partita da casa, per aver vissuto questo tipo di situazione. Non è scontato, non è facile, è vero che magari, no, gli investimenti, i soldi, le potenzialità, no, la squadra, tutto ti fa pensare che magari era arrivato il momento, era giusto, in realtà doveva prima o poi arrivare questa promozione, no? Però io ti dico, vedendo l'Apu che è partita con la gestione pedone, giocando al Benedetti, la difficoltosa risalita, perché non è stato scontato neanche vincere la Serie D, la C, tantomeno la B, il primo anno a Cividale, insomma, quando l'Apu faceva un percorso per centrare la salvezza, poi piano piano per fare qualche primo turno di playoff, arrivare dove si è arrivato sono cose che restano per sempre nella memoria di tutti. Fra 20, fra 30 anni ci ricorderemo ancora che ieri, domenica 13 aprile, eravamo al Palasport Carnera a vedere Iki, Alibegovic e compagnia vincere il campionato e riportare Udine in Serie 1. Da oggi inizia un'altra storia, perché è vero che lo sport, sai, non si ferma, l'ha detto anche Pedone ieri sera, ha detto domani metterò un po' ridendo, metto già i miei dirigenti sull'aereo e li spedisco a cercare giocatori in giro per il mondo, perché abbiamo la fortuna di poter programmare con vantaggio sulle altre il prossimo campionato, avendo già finito, avendo già archiviato, no, la propria stagione, perché inizia una nuova storia, si sarà da raccontare una Serie 1, arriverà a Milano, arriverà a Venezia, arriverà a Virtus, insomma ci sarà il derby con Trieste, insomma, ci sarà tanto, però ieri sera resta nella storia, la storia di tutti. La storia di una città che oggi si può avere il privilegio di avere due squadre nelle massime serie. Udine nell'elite delle città sportive, pochissime metropoli hanno una squadra di basket in Serie 1 e una squadra di calcio in Serie A. Udine, fortunatamente, questa è la nostra grande fortuna e spesso lo diamo per scontato, possiamo vivere il massimo dello sport che può offrire uno sport di squadra. Credo che questo sia tanto. Poi sulla programmazione, Mirko, noi l'abbiamo vissuta anche quella della CDA, no? L'anno scorso, è un gran vantaggio vincere subito, perché
la CDA l'anno scorso, facendo questo parallelismo, ma proprio perché l'abbiamo vissuto internamente tutte e due Sì, queste esatto, promozioni, avendole insomma toccate da vicino, CDA sale alla Dopo i finale playoff. playoff, Un mese dopo un praticamente. mese dopo chi aveva vinto il campionato, Perugia, e rincorre tantissime situazioni fino alla fine, situazioni di mercato, situazioni infrastrutturali, organizzative e tutto. E ovviamente arriva in ritardo su tante cose, no? Soprattutto quando ti affacci per la prima volta alla Serie A1. Stessa cosa l'Apu, c'era la Snaidero, c'era tutto un altro tipo di contesto. Ora è la prima volta dell'Apu di Pedone in Serie 1, è la fortuna secondo me avere questo tempo per lavorare e organizzarsi, perché ieri sera è storia, da domani, da oggi anzi è presente e futuro del basket. Assolutamente sì, il fatto di avere comunque questo tempo in più a livello di aver conquistato la vittoria del campionato in maniera diretta ed aver ottenuto la promozione in maniera diretta, ti dà un vantaggio non da poco nella preparazione della prossima stagione, sia a livello infrastrutturale sia a livello di squadra, anche come testimoniato già dalle parole del presidente Pedone nel post partita. Comunque c'è la volontà di mettersi al lavoro fin da subito nella costruzione della squadra, nella ricerca dei profili da inserire all'interno del gruppo per andare ad affrontare una Serie 1 in maniera comunque competitiva, dignitosa e come diciamo da ambizione della società. Chiaramente, rifacendomi le tue parole, di questo parallelismo un po' con la CDA Volley Talmassons dell'anno scorso, avere questo mese in più per preparare la cosa, sapendo che comunque anche altre società si guarderanno già magari un po' al futuro, ma ci saranno gli impegni dei playoff, magari comunque anche in A1 c'è chi c'è la stagione ancora da finire, ci sono ancora dei verdetti da scoprire. Avere questo mese in più di tempo è un vantaggio sicuramente non da poco, specialmente quando vai ad affrontare la Serie 1 per la prima volta, come nel caso della gestione del presidente Pedone con l'APU. Allora, andiamo a vedere la classifica che incorona l'APU. APU 56, Rimini 50, 2 giornate dal termine. Vada come vadano le ultime due, l'APU chiude davanti. Sull'arco delle 38 partite è stato fatto un grandissimo lavoro. Sì, io personalmente poi penso che l'APU non voglia fermarsi, ma per dare ancora più onore a questa stagione praticamente perfetta. Adesso ci sono 2 partite tutt'altro che semplici, perché Pesaro e Torino, insomma, anche dico bene averla chiusa qua, perché le ultime 2 con Rimini che si sarebbe fatta sotto in caso di vittoria ieri a Carnera sarebbe stato un finale abbastanza thriller, non erano proprio partite scontatissime da portare a casa. La classifica parla chiaro, Apu che ha rincorso Rimini finché ha dovuto farlo, poi ha preso il largo e non ha fatto più scontri a nessuno, ha chiuso gli scontri diretti con Cantù per esempio, ha tolto completamente Cantù dalla corsa al primo posto già con mesi d'anticipo rispetto alla fine del campionato, e questo è ancora una volta dimostrazione di quanto è grande questa squadra. Campionato in discussione nei primi mesi, ma poi quando l'Apu ha preso Rimini non c'è stata più storia, non c'è stato più niente da fare per nessuno, un campionato meritato, insomma 28 vittorie in 35 partite, direi che è un dato che testimonia tutto questo alla perfezione. Tra l'altro non mai 2 sconfitte di fila, sempre una sconfitta e poi subito la reazione. E andiamo allora, torniamo per tornare sul discorso programmazione, emozione e tutto, andiamo a sentire le parole del presidente Alessandro Pedone a caldo, proprio raccolte sul parquet ieri sera. Ce l'abbiamo fatta, l'Apu in Serie 1. Presidente, il tuo commento, la tua reazione, la tua emozione. Finito di piangere, ho ricominciato a poter parlare, a gioire. Voglio innanzitutto ringraziare Adriano e Andrea Gracis che hanno accettato la sfida 3 anni fa. Avevamo un accordo che in 3 anni saremmo dovuti tornare in Serie A, hanno battuto ogni record chiudendola prima e forse l'avremmo chiusa anche prima se non avessimo avuto tanta sfortuna. Secondo, ringrazio questo pubblico, è un pubblico pazzesco, merita la Serie A. Questo pubblico
troppo appassionato, con dietro una incredibile movimento di giovanili. Mi cercano tutti oggi. Mi cercano un incredibile movimento di giovanili con dietro un'intera città, un'intera provincia che da Lignano a Tarvisio ci sostiene. Ricordiamoci che noi non abbiamo mai comprato un diritto. Udine nasce dai peggiori bar di Cusgnacco, dove giocavamo in Serie D, poi abbiamo vinto la D, abbiamo vinto la C2, abbiamo vinto la C1, siamo andati B, siamo stati retrocessi, abbiamo rivinto la C1 e poi avanti vincendo la B, vincendo finalmente la 2 e lo ripeto, in 5 anni l'abbiamo vinta, perché 5 anni fa a Udine in questa società ero rimasto solo io per motivi arcinoti e devo ringraziare il mio braccio destro storico Graberi che ci credette, mi aiutò, rifondammo tutto e in 5 anni abbiamo fatto 2 finali promozioni, 2 finali Coppa Italia, una Coppa Italia in bacheca, 2 semifinali e oggi chiudiamo con largo anticipo la promozione. Questa è una città fantastica che merita questi risultati, noi ci mettiamo tantissima passione e la città ce la restituisce. Devo ringraziare tutti gli sponsor, in primis Marco Di Giusto che ci sponsorizzava quando eravamo in Serie Z, Gabri Ritossa, sono 2 amici che mi tengono anche su quando magari il morale scende, tutti gli sponsor dal primo all'ultimo senza i quali fare un progetto di questo tipo non sarebbe assolutamente possibile. Veramente vi ringrazio tutti e oggi abbiamo 1 mese e mezzo di vantaggio per costruirci una signora squadra di Serie A con degli americani di cui voglio conoscere la mamma, la gremma. Abbiamo tempo di andare negli Stati Uniti, cercarceli 1 a 1, abbiamo tempo di fare un ottimo lavoro e il povero Gracis e Vertemati non lo sanno che appena finisce li metto su un aereo, perché io voglio veramente godermi una Serie A per quello che possiamo fare, chiaramente, però innanzitutto per tenere la categoria e poi per toglierci un po' di soddisfazioni, perché questo pubblico lo merita e anche tutto lo staff e anche il sottoscritto. E lo merita anche lei, Presidente, che finalmente ha realizzato il suo sogno, anche quello di riportare Udine a 1. Sì, allora era il mio sogno, io faccio l'imprenditore, tutti gli imprenditori bravi lavorano per vincere, devo ringraziare in primis anche mia moglie qua dietro che mi ha contagiato con questa passionaccia, perché mentre io facevo le vasche, contavo le piastrelle nelle piscine, lei invece giocava in Serbia anche a ottimi livelli, mi ha passato questa passione, io senza basket non riesco più a vivere, non riesco a vedere altri sport, non riesco proprio ad appassionarmi a null'altro, lo ritengo lo sport più bello del mondo e ritengo di avere il privilegio di poter andare in Serie A perché ce lo meritiamo ragazzi, ce lo meritiamo, ve lo meritiamo. Ce lo meritiamo e allora diciamo grazie Presidente che ci hai portato in Serie 1 e da qui si riparte, no? Costruzione, adesso programmazione. È importante arrivare pronti alla Serie 1. Beh, guarda, questa intervista è stata molto bella perché al di là della gioia immensa, no, di aver vinto il campionato, il primo pensiero praticamente ancora prima di essere contento per la vittoria era già proiettato all'anno che verrà. Al futuro. Questo testimonia ancora una volta l'ambizione, la serietà di una società, dal presidente in poi, che ha l'ambizione, non aveva l'ambizione di vincere il campionato e andare in Serie 1, l'ambizione di restarci, di fare un'annata buona, come ha detto lui, l'ambizione di restarci anche fra 2 stagioni, quindi viversi una stagione finalmente riportando l'Apu in A1 e di restarci per provare a giocarsi le proprie carte. E questa cosa del mandare Vertemati, mandare Gracis, mandare tutti già nei prossimi giorni in giro è una battuta, ma ti fa capire effettivamente quali sono le ambizioni del presidente. Sì, ambizioni e fame, io dico tanta fame. Faccio un altro parallelismo che oggi insomma, più di qualche tifoso mi ha ricordato nei commenti. Ma perché a Udine, no? Dato che gli spogliatoi distano pochi centinaia di metri, forse 200 metri, 300 metri dal Carnera allo stadio, non c'è, no? Questa fame, questa grinta, questa voglia di arrivare. Non si può mettere sullo stesso piano basket e calcio, parliamo di 2 mondi completamente diversi, di 2 mondi anche economicamente hanno pesi specifici diversi. Detto che col basket non si guadagna,
che non si fa plusvalenza, non ci sono grandissimi diritti TV e chi investe nel basket spesso lo fa per passione e ci rimette. Detto questo, mentre col calcio si sa che può diventare un'industria, può diventare un business, può diventare tutto quello che conosciamo, no? Però va anche detto che forse giustamente è lecito anche dall'altra parte, no, della strada avere, no, qualche sogno da realizzare. Bello la salvezza, bello 30 anni in Serie A, però vivere il sogno, vivere la voglia di vincere, di portare a casa qualcosa, poi quello che alimenta la passione di tutti. Senza sogni lo sport un po' si svuota della sua essenza, no? Lo sport è fatto per i sognatori, per chi vuole vincere, arrivare. Ed è tutto bello, la stabilità è un privilegio, ripeto sempre, vivere la Serie A l'anno scorso abbiamo capito è un privilegio per pochi, però forse si potrebbe, no, sognare un po' di più. Facciamo questo altro parallelismo. Sì, beh, per sognare un po' di più si spera di poterlo fare, insomma, anche perché stando a sponda calcistica con l'Udinese, se pensiamo anche solo fino agli anni 90, inizio anni 2000, il primo decennio degli anni 2000, praticamente per una società come l'Udinese che arrivava quasi sempre a qualificarsi alle coppe europee, tra comunque Coppa UEFA, una volta c'è stata la storica partecipazione in Champions League, mi ricordo 2011-2012, 2 preliminari di Champions, quindi diciamo che in quel decennio lì, il primo decennio degli anni 2000, ci eravamo un po' abituati, no, a sognare con un po' più di costanza. Poi forse sotto questo punto di vista, pian piano la cosa è un po' andata calando e adesso, come dicevi tu, c'è appunto la costanza della presenza in Serie A, che come hai anticipato è comunque un privilegio visto quanto è accaduto lo scorso anno, però forse un po' il richiamo, no, di questi sogni, di queste emozioni un po' manca, ecco, quello sì. Ho scritto stamattina, è la vittoria di cui la città aveva bisogno, in generale. Beh, è una città che vive di sport, lo si è visto ieri, lo si è visto quest'anno con l'Apu, ma è una tifoseria che non è mai mancata da entrambe le parti, sia che le cose andassero bene oppure come l'anno scorso magari penso l'Udinese andassero un po' peggio. Quindi è una città che vive, che ama lo sport e che, come hai detto tu, è una città di meno di 100.000 abitanti che ha 2 squadre nella massima serie di calcio e di basket. Come hai detto tu, ci sono città ben più grandi che non possono vantare... Sì, solo con Udine solo 5 tra l'altro in Italia, perché abbiamo Udine, si aggiunge a Milano, Bologna, Venezia e Napoli, basta. Ecco, Sì, Città molto più grandi anche per appunto, dimensioni e bacini. Esatto. Quindi è un È stata traguardo fatta una grande cosa, dai, Sì. poco da fare. Quindi grazie a tutti, grazie a Vertemati, grazie a Johnson, a Iki, a Gribegovic, al presidente, agli sponsor, alla gente, ai tifosi, a quelli della curva, insomma, della Gioventù Bianconera. Prima di chiudere, un'altra cosa, bello lo striscione dedicato dai tifosi di Rimini che sono stati estremamente corretti, una serata non facile per loro, avranno la possibilità di giocarsi a promozione ai playoff, bellissimo lo striscione rivolto a Roccia, molto apprezzato da parte di tutto il palazzetto, e seguito da un grande applauso da parte di tutti. E adesso spazio ancora ai festeggiamenti perché si continuerà a festeggiare. Le ultime 2 partite sono 2 feste, saranno 2 grandi feste. Si va a Pesaro e poi in casa contro Torino, la chiuderemo lì. E poi la festa che ormai è prevista dopo la vittoria contro dopo la vittoria, speriamo. Dopo l'ultima partita contro il Torino, 27 aprile la grande festa in città. Insomma, adesso spazio 15 giorni di grande festa. Udine se lo merita, l'Apu se lo merita, la voglia è tanta. Grande Apu, complimenti ancora a tutti. Complimenti di nuovo sia all'Apu che ha veramente compiuto un'impresa in quest'anno e si è guadagnata quello che è stato cercato per anni e anni, e secondo me è anche giusto che si sia concluso anche con queste 2 giornate di anticipo, perché adesso c'è proprio il tempo in queste ultime 2 settimane di realizzare l'impresa fatta, di festeggiare, di avere l'occasione di
di riavvolgere un po' il nastro e con la mente lucida dire abbiamo veramente fatto una cosa clamorosa, una cosa veramente grande, forte. Ieri abbracciando Ali Begovic ho detto hai fatto una grande cosa, ma te ne renderai conto domani. Oggi bevi la birra, festeggia e non pensarci. Domani mattina quando ti alzi, anzi ancora di più quando avrai la coppa in mano, perché portare una coppa in giro per la città, tanta roba, ti renderai conto di quello che hai fatto e quello che rappresenterai nel futuro per Udine. Chiudendo la parentesi Apu, ti direi andiamo sull'altra sponda del basket, perché se la stagione dell'Apu può dirsi insomma conclusa, anche se tecnicamente gioca ancora, però insomma più di quanto si può andare, è stato fatto tutto, c'è solo da festeggiare. Sull'altra, a 15 km di distanza, al Pala Gesteco, c'è ancora una Web Cividale che lotta per un posto ai playoff, per essere protagonista poi ai playoff, come lo è stata protagonista durante tutta questa stagione. È arrivata una sconfitta dolorosa contro l'Urania a Milano, sprecato un margine di vantaggio, no? Che sembrava insomma, poter tranquillamente portare la Web alla vittoria. Possesso sbagliato alla fine che costa carissimo. Cosa non ha funzionato, Ale? Ma guarda, non ha funzionato la gestione perché in 2 occasioni la Gesteco era andata avanti di 10 punti, anche a pochissimi minuti dalla sirena finale dell'ultimo quarto e non ha funzionato la gestione degli ultimi minuti perché Milano, squadra in difficoltà anche dal punto di vista delle assenze o delle forme dei giocatori, penso per esempio a giocatori fondamentali come Amato, è riuscita a togliere, a sfoderare dal cilindro una prestazione super, ma che fra virgolette, è stata anche avvantaggiata, insomma, da quella che è stata la prestazione alla fine della Gesteco. Gesteco che è mancata nei momenti più importanti. Penso, per esempio, a 2 tiri liberi di Berti, che è impossibile incolpare perché ha fatto una delle migliori partite stagionali ed è un giocatore Sui dettagli, no? Si è che giocato è in la ripresa partita. e penso, per esempio, a quell'1 su 2 di un giocatore che 1 su 2 non lo fa quasi mai, come Doron Lamb, che a pochissimo dal termine ha sbagliato quel tiro libero che avrebbe evitato l'overtime e concesso alla Gesteco di chiuderla prima. È uno scivolone che, insomma, poteva essere preventivabile, perché comunque la Gesteco si è giocata 3 scontri diretti, uno dietro l'altro, ha battuto Brindisi, ha battuto la Fortitudo, erano due vittorie totalmente inaspettate. Battere anche l'Urania probabilmente ti avrebbe concesso il privilegio di essere tranquillo della qualificazione ai playoff. Peccato che non sia così, ora ci aspettano 2 partite che sono molto importanti in questo senso. Sì, non buttar via un'ottima stagione, perché quella della Web è stata un'ottima stagione, oltre alla finale di Coppa, ma comunque ha avuto un rendimento importante. È stata anche la sua assieme all'Apu per un certo punto, no? Quindi merita, no, la squadra di Cospilla di arrivare ai playoff, sarebbe giusto, ma non deve perdere insomma la bussola in queste ultime 2 giornate. Ce la può fare la Web. Poi può giocarsela, perché può essere una mina vagante per tutte, no? Ha battuto Rimini in semifinale, ha comunque fatto soffrire tante squadre quest'anno, no? E io credo che poi i playoff raccontino sempre una storia un po' a sé. Mi ricordo l'anno in cui salì Verona, non era la squadra più forte, in assoluto, anzi. Però poi devi stare bene in quel mese lì dell'anno. Se stai bene in quel mese lì dell'anno, tutto diventa possibile quando vai a giocarti i playoff. Cambiamo di nuovo argomento, passiamo all'Udinese, poi ne parleremo stasera di Udinese alle 18 con la Big Band, lo approfondiremo, avremo 1 ora di agonia di parlare di quello che è successo venerdì sera. Brevi e concisi, 4-0, insomma così non va bene. Cioè, vero 40 punti, vero la salvezza già in tasca, vero che l'anno scorso avevamo quasi retrocessi a Frosinone, però neanche sta cosa qua. No, così non va bene, anche perché, apro una piccola parentesi, comunque si è affrontato il Milan, che sulla carta era uno dei Milan peggiori degli ultimi anni. Diventato E il Milan quindi, dei fenomeni. sì, il Milan che di solito negli ultimi anni aveva, diciamo, sofferto il campo di Udine in maniera abbastanza particolare, insomma, non è, per il Milan la trasferta a Udine non è mai stata una trasferta molto semplice, invece venerdì sera è stato per i rossoneri un po'
tutto troppo facile, quindi arriva la quarta sconfitta di fila e un punto solo nell'ultimo 5, quindi se fino a un mese e mezzo fa, fino a inizio marzo, eravamo qui ad elogiare il grande percorso fatto da inizio 2025, adesso sembra veramente che la squadra un po' abbia staccato la spina. Mancano ancora 6 gare e bisognerebbe... 6 gare così 6 gare sono così è molto, un'agonia. molto, molto difficile da proseguire, infatti serve un po' una scossa. Torino, però poi c'è Bologna, c'è Cagliari, c'è Fiorentina, c'è la Juve. Mancano... Sì, insomma, sai, l'unica che dici puoi fare punti è Monza, ma l'Udinese, se gioca come ha giocato le ultime 4, non fa punti con nessuna. Spina completamente staccata. Lo stesso allenatore sembra, insomma, dire, bah, questi sono i nostri limiti. Io ho sempre detto che non potevamo fare di più. Lo trovo tanti alibi, no? Cioè, per me l'Udinese non può essere sta cosa qua e basta. Al di là di Thauvin, non Thauvin, è vero che siamo Thauvin dipendenti, sappiamo quanto il francese sia per noi un lago della bilancia, però è altrettanto vero, ragazzi, che cioè, ci sono comunque altri 20 giocatori oltre a Thauvin, oltre a Sanchez, oltre a Davis, e io vedo poco, vedo un'identità che non c'è, che avevamo trovato, adesso già di nuovo non c'è più, avevamo 4-4-2, adesso giochiamo con 3-5-1-1, vedo Atta che gira per tutto il campo senza sapere dove andare, perché lo mettono una volta esterno, una volta trequartista, una volta mediano, non sa neanche lui dove andare. La catena di destra che continua a non funzionare, gol non ne facciamo, Luca che mi pare giocare con così col fioretto, Biolk, un'attenzione, si scontrano dopo neanche un minuto, cioè non Dopo puoi 20 giocare, secondi. sì, cioè, dopo 20 non secondi. puoi giocare così, non ha la motivazione, la voglia, la grinta. È vero che non hai grossi obiettivi di classifica, non hai obiettivi di classifica. Mi posso permettere anche, cito tra i vari, anche Okoye che sul secondo gol, insomma, secondo me un portiere della sua stazza comunque nell'area piccola, magari anche lì un qualcosa in più, magari Mirko da portiere, da ex portiere di categorie infime, quindi probabilmente l'ultimo che deve parlare, però portiere insomma, del Rivignano, categorie infime, del Rivignano, non del, cioè di peggio. però dai. Sì, guarda Stefano, è un finale di stagione che se continuiamo così si prospetta veramente un'agonia, perché mancavano 30 punti a disposizione, l'obiettivo era quello di farne almeno 10 per arrivare a 50. Ora, te lo dico sinceramente, salvo miracoli, a 50 non ci arriviamo, questo è il mio pensiero, e nella parte sinistra della classifica, se si gioca così, non ci si arriva. Perché adesso sulla carta ci sono partite... Con gente proprio motivata, con sì, squadre che hanno obiettivi. anche il Cagliari. Deve fare Giocare punti contro salvezza. l'Inter è una squadra che gioca al Cagliari e che ha fame di giocare, cosa che in questo Noi momento giochiamo molto a sprazzi, sì, quando ha si fame di accende punti, qualcuno. è una cosa che in questo momento manca all'Udinese, poi ci sono tutte le varie Juventus, Fiorentina, no? Come hai detto tu, Torino, Bologna, di conseguenza già col Torino sarà, come dico sempre, l'unico scontro diretto da qui alla fine, perché ti giochi di la parte sinistra della classifica e quindi è uno scontro più che diretto, ma è una squadra che deve trovare motivazioni, e Runic stesso. Sì, Perché l'ho visto molto sgonfiato. sì, è lui che in Cioè, questo momento si gioca anche sul futuro stesso. Guarda, di conseguenza... oggi è la giornata di parallelismo, prendo coach Pilastrini, no? E prendo Runic, cerco di metterli sullo stesso livello. Allora, tutti e due non hanno i migliori roster del campionato, no? E anche Pilla lavora con tanti giovani, no? Che sono delle incognite, perché è vero che Ferrari, no, Marangon sono forti, ma lo diciamo oggi che no? Mm-hmm. E chi sapeva chi era Rota, chi era Miani, chi era... Però cavolo, ha costruito qualcosa, c'è un'identità, c'è una voglia, si può fare qualcosa anche con giocatori che non sono di prima fascia, non devi essere sempre l'Apu per vincere, puoi anche essere qualcos'altro per fare bene. Io capisco che Rune ci creda un po' di meno adesso, dicendo, bah, sai, questi sono i nostri limiti. Ho sempre detto, quando si parlava d'Europa, che eravate fuori strada. Io i difetti li so, se sono sotto gli occhi di tutti. Tu devi tirarti fuori qualcosa di più. Per fare quello che stai facendo, deve essere un anno davvero di rivoluzione. Io ho visto molto a sprazzi questo Udinese quest'anno. Non ho visto questa continuità che vogliamo tante volte vedere. Ripartiamo sempre da lì. Rispetto allo scorso anno,
questo è un grande Cioè, chiudi anno. con un groppone di sconfitte, non da Ah, poco, certo, quest'anno. certo, rischi di chiuderlo con un groppone di sconfitte che non ti cioè, non ti mettono più in alto di nessun altro allenatore che hai avuto prima di te. Quindi, per lui stesso, Udinese Sì. o no, per lui stesso come allenatore e che ha l'ambizione di restare un allenatore da Sì, top no, 5 no, dei campionati europei. mi dispiace che ci creda poco. Lui stesso ci Esatto. stia credendo poco. Cioè, lo si vede anche dalle scelte, dai cambi, cioè anche i cambi, buttare dentro i giovani negli ultimi 15 minuti. Sì, non è... Buttati dentro così, li butti nel tritacarne. Sì. Non ha senso. Cioè, se non sono contestualizzati, se non sono inseriti con un motivo, se sono usciti per farli crescere, che senso ha macinarli così, tanto per darli in pasto ai tifosi che si aspettavano e chiedevano dov'è Pizarro, chi è Pizarro, dov'è Pafundi, cosa fa Pafundi. Così Lo non bruci, lo un trovo. Pizarro buttato dentro sul 4-0 per il Milan. in una Guarda, situazione- io ho capito l'andazzo a partita quando ho visto la faccia di come è entrato Pagero. Cioè, Pagero sembrava dire, boh, ok, abbiamo buttato dentro. Speriamo fischino subito perché tanto la gara qua è già andata. Non puoi, cioè, non è il finale che ci aspettavamo, doveva essere un finale di crescita, no? Per avvicinarsi a quel sogno. Invece si è già smesso di sognare. E per questo ti faccio, in oggi che parliamo di Apple, parliamo di basket e cerchiamo di avvicinarlo al calcio, ti dico, dal lato della strada si sogna, dall'altro lato non c'è mai spazio per i sogni. C'è sempre spazio, sì, per la realtà, per la concretezza, per la solidità, ma non c'è spazio per sognare. A me piacerebbe anche sognare, ogni tanto. Perché sì, su questo sono d'accordo, si tende magari di più a guardare molto di più la realtà, anche comunque quando ad inizio anno nuovo, quando c'è stato quel momento di 6 risultati ultimi consecutivi che venivano poste anche domande a Rooney sull'Europa, si tendeva sempre a smorzare un po' l'entusiasmo, a fare lui ha sempre fatto un po' da pompiere, no? Spegneva un po' questo entusiasmo, si guardava sempre di più alla realtà delle cose, e forse magari questa cosa qua anche in questo senso adesso non aiuta più di tanto, perché probabilmente prima, quando le cose andavano bene, si smorzava un po' l'entusiasmo, e il fatto che adesso le cose vadano meno bene magari sembra quasi dare ragione al fatto che sì, prima abbiamo, tra virgolette, overperformato, invece la realtà è questa. Secondo me invece non è così, perché comunque le potenzialità della squadra sono molte, Maggiori, perché sicuro, comunque abbiamo detto sì, l'Udinese è stata altalenante, però ci sono stati dei mesi ad inizio stagione, ad inizio 2025. Vorrei capire cos'è l'Udinese, anche che modulo ha, che gioco ha, Esatto. che identità ha, C'è no? stata forse un po' troppo di discontinuità, forse siamo ancora un po' alla ricerca della vera identità di Sì, questo sì. Udinese. Sai, anche questa cosa che alla vigilia non si sa mai quali siano gli interpreti titolari e non si sappia mai soprattutto il modulo, io penso che non giovi neanche i giocatori. Cioè non giova l'ambiente, perché vedi che questo 4-4-2 che convince, Sì, che con cui avevi vinci, trovato solidità. esatto, non c'è, ogni tanto non lo vedi più, spariscono anche i risultati. E poi, ricollegandoci anche a quello che abbiamo detto prima, sponda Apu, una squadra diventa grande quando diventa squadra e non solo singoli. Manca Toven, è vero, il tuo giocatore qualitativamente migliore, ma quanti altri giocatori con qualità ci sono a Udine che non riescono ad esprimersi? Io penso, abbiamo visto la partita contro il Milan, i peggiori in campo sono stati forse i due che dovevano sopperire all'assenza di Toven, ovvero il Kellenkamp e Lovric. Erano totalmente in confusione e non hanno saputo mettere la propria qualità a servizio di altri che, come Lucca, essendo un attaccante vero e proprio che la butta dentro ma non ti costruisce un gioco, no? Come magari ti fa un altro attaccante, è un giocatore che attende le giocate di quelli con la qualità come loro. Giocano male loro, giocano male tutti. Gioca male Lucca, giocano male le fasce, giocano male il centrocampo, di conseguenza non fasce possiamo... fra Christensen e Zibue e la catena di destra veramente tratti, insomma. Non molto bene. Poi è uscito Camara, entra lui modesto, entra anche bene, e Camara si incazza perché mi togli me, non posso far peggio di quelli a destra. Effettivamente far peggio di Christensen e Zibue ce ne vuole. A 3 Christensen quest'anno molto male, quest'anno fatico io a pensare a una serie di partite fatte bene di Christensen, qualcosa buono, ma poi me lo aspettavo più cresciuto dopo un anno da titolare l'anno scorso, cioè, mi aspettavo vero un po' l'infortunio all'inizio, vabbè. Christian Zibue, ragazzi, cioè, Zibue va giù sulla fascia la prima volta, scivola, si fa un cross che cioè,
fa un tiro, la cosa buona è che ha fatto un tiro l'altro giorno. Tu l'hai visto il replay di quel tiro? Sì. Uno scavetto ha fatto, cioè non ha dato una stecca di collo, no? Come si dice sui campi così, ha fatto una sorta di scavetto. Cioè, le nostre lacune le conosciamo, il 4-4-2 aveva arginato queste lacune molto bene, torniamo a commettere stessi errori. Io non so, Rune mi aspetto di più, ma mi aspetto di più da Torino, mi aspetto più da tante partite. È un po' di settimane che diciamo, boh, ma tanto col Milan si svegliano perché sono motivati. Vedrai che con l'Inter fanno la prestazione almeno. No, in nessuna delle due partite. Io ero a San Siro, ti dico sì, bello il finale, lì un po' messo Solé che ha tirato fuori un gol dal nulla, però sì, E basta. Inter se il primo tempo ne fa 4 non c'è niente da discutere, non siamo mai superati la metà campo. Però l'ambizione da dove deve partire? L'ambizione deve partire dalla conferenza stampa della vigilia. Perché effettivamente come l'ascoltiamo noi, l'ascoltano tutti quella conferenza stampa, e se l'allenatore parte già con i remi in barca o dando poche motivazioni, un allenatore del genere in questo momento della stagione deve spingere la squadra, a trovare motivazioni, perché motivazioni di classifica, tolti questi 50 punti, no, da raggiungere, non ce ne sono, non c'è una paura per la retrocessione, non c'è l'ambizione di andare in Europa, quindi l'allenatore che per primo deve mettere in campo, nel campo di allenamento e soprattutto poi davanti alle telecamere, che in un discorso che poi ascolteranno tutti i giocatori compresi, deve mettere le motivazioni che i giocatori devono fare proprie e seguire, no? Poi nella partita. Questo è il mio pensiero. Bisogna dare un senso a questo finale di stagione, cosa che diciamo ormai da settimane, e se il senso di classifica ormai, anche per fortuna, perché altrimenti potrebbe essere anche che ci giochiamo la salvezza, per fortuna non c'è, bisogna trovare un senso, sia il senso trovare più spazio per i giovani. Pafundi, la promessa per Pafundi alla vigilia della partita col Milan era quello che avrebbe trovato più spazio. Io penso che 15 minuti sul 4-0, buttarlo nella mischia, non dai al giocatore l'opportunità di crescere. Se il senso è questo, ben venga, però bisogna operare in questo senso. Penso ai vari Kerbravo, penso a Rui Modesto che ha giocato un buono... Cosa ha giocato? 20 minuti, no? Sì, però secondo me è stato uno dei più positivi, uno dei più propositivi. Ma lo stesso a Tapper, insomma, trovargli Collocazione. un'inquadratura, una collocazione tattica, perché sì, anche lui è un classe 2003 mi pare, e è comunque uno dei più giovani all'interno della rosa, però come diceva Stefano prima, se una partita gioca a mezzala, una partita gioca a mediano, una partita gioca esterna di centrocampo a 4, una partita gioca a supporto di Luca, chiaramente anche lui non è, cioè, ha bisogno di trovare un attimino di continuità, di trovare una collocazione tattica dove possa effettivamente crescere e mettere in mostra il meglio della sua qualità. Così di certo non va. Ne parleremo di nuovo alle 18, andiamo ad approfondire sempre sull'Udinese. Chiudiamo il capitolo calcio con la Serie D. Non è stato un grandissimo weekend per le nostre. Chions, che ormai altra squadra che ha tirato il remo in barca, si è arresa, tornerà in eccellenza, sconfitta 3-1 con la Delomenti Bellunesi, sconfitta pesantissima per il Ciarlins Muzzane, 5-0 contro l'Adriese. Ciarlins di Zironelli, che è un po' come l'Udinese, ha raggiunto l'obiettivo, poteva sembrare di voler puntare a fare qualcosina in più, cercare di avvicinare o centrare la zona playoff, invece 5-0 da 3 partite completamente assenti carlinesi. 2-2 invece che non vale la salvezza per il Brian Lignano, che ci va vicino più volte col Caravaggio, ne esce un pareggio, un altro punto che avvicina i gabbiani all'obiettivo di restare in Serie D, che comunque è già tanta roba per una squadra che si affacciava per la prima volta a questa categoria. E comunque resta una categoria difficile per le friulane, e anche per una squadra come il Ciarlins che investe e i risultati un po' meglio un anno, un po' peggio l'altro, più o meno cambiano allenatori, cambiano giocatori, cambiano dirigenti, più o meno falsa riga resta sempre quella. Chions dispiace, perdiamo un'altra squadra friulana. Purtroppo quest'anno non hanno mai girato, hanno cambiato allenatore, hanno cambiato giocatori, c'è stato, insomma, si è provato a rimescolare in corsa, non si è mai trovata la continuità, ed è per questo che il Chions torna giù, ripartirà dall'eccellenza. Insomma, 3 giornate dal termine, questa è la classifica. Brian che deve archiviare la pratica salvezza, evitandosi spiacevoli sorprese. Ciarlins che ormai è un po' come l'Udinese, tranquilla sì. senza grossi obiettivi, ma così il finale non può essere questo.
Siamo in chiusura, però non è ancora non è stata detta l'ultima parola, perché dobbiamo parlare della Tinet, che c'è un'altra squadra che si gioca la promozione in Serie 1, è la Tinet Prata, volley maschile, sconfitta in gara 2 la Tinet, si gioca tutto mercoledì, gara 3 si gioca un posto in finale, con Cuneo, insomma si decide tutto mercoledì sera. Mercoledì sera si decide tutto dopo 2 gare terminate al tiebreak, perché gara 1 è stata vinta dalla Tinet per 3-2 da una situazione di svantaggio per 2-0, gara 2 è finita con lo stesso risultato però per Cuneo, che si è imposta 15-13 al quinto set, quindi veramente partite equilibratissime, e tutto porta a pensare che anche gara 3 sarà una battaglia. Prata avrà il vantaggio di poter giocare questa gara decisiva in casa, perché da vincitrice della regular season ha il vantaggio del campo, e quindi sicuramente ci sarà un grande pubblico a supportare la squadra. E anche nell'altra semifinale, tra l'altro, si è arrivati a gara 3 tra Brescia e Siena, quindi mercoledì 16 sia da una parte che dall'altra del tabellone si deciderà la finale, quella che sarà la finalissima playoff, e sarebbe comunque anche, dovesse arrivare la promozione della Tinet, sarebbe comunque una grande conferma anche del movimento pallavolistico, perché prima sarebbe salita la CDA Talmassons, quindi volley femminile, se dovesse salire anche il Prata abbiamo una nuova squadra friulana nel volley maschile. Novità quindi invece che arriveranno sul fronte CDA, scusami, in settimana, perché qualcosa si sta muovendo. qualcosa si sta muovendo in chiave mercato, come dicevamo prima. Il fatto di aver terminato la stagione in anticipo porta già a muoversi verso il futuro, quindi dovrebbero arrivare delle novità a breve in chiave CDA Talmassons per la prossima stagione. Bene, allora è tutto. Alle 18 torniamo in onda con Big Band Bianconera, parleremo di Udinese con tutti i commenti, insomma, dei nostri ospiti, Elio, Bozzo, Bevi Marcon, Lorenzo Petiziolo da casa, insomma, ne parleremo di Udinese. Ci sarebbe molto poco da parlare, cioè bisognerebbe il momento di dover stare zitti. Che dire, chiudiamo allora, Max, con i festeggiamenti della Udine e con il tripudio del Carnera, e ci vediamo domani sempre con l'agenda alle ore 15. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao. Udinese lotta mai si arrende, Udine top anche nel basket, il cuore si accende, ci vidale, grinta e passione, volley Talmassons vola, che emozione, l'agenda chiama, resta con noi, Friuli Sportivo, siamo eroi, risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Tutto Udinese siamo con te.